Nome, mi chiamo Andomino Ballarino, detto Nino Stefano Bandecchi, detto Lama perché sono sputato a un po' di persone Vorrei dire perché hai sputato a un po' di persone Beh allora chiamatemi il Marchese del Grillo perché io so io e voi non siete... Vergogna, vergogna per come parli, vergogna Titolo di studio Laurea Battesimo, la laurea la potevo pure comprare però ho preferito comprarmi tutta l'università Professione Imprenditore e amministratore di una università telematica Imprenditore, amministratore di una università telematica, sindaco di Terni, segretario di un partito politico, ex presidente della Ternana Caccio Sì, sì, ci vuole dimostrare che lui è ricco e io sono un poverello Da grandi professionisti cosa vi ha portato a Reggio? A me mi ha portato il jet privato A me la voglia di investire in un progetto in cui credo Guarda, ma dillo che sei venuto qua la Tucson, lo sanno tutti, lo sanno, dai Una cosa che non farebbe mai stando a Reggio Calabria Non cambierei mai la mia Tucson Io che che se ne dica sono una persona di rispetto non comprerei mai la Regina Una cosa che invece farebbe stando a Reggio Calabria Io più di quello che ho fatto non potrei fare Io mi comprerei subito il marchio della Regina Ma come? Ora ora ha detto che non l'avrebbe mai comprata per rispetto a me Vergogna, vergogna per la sua contraddizione Un sogno nel cassetto Di cose ne vorrei fare tante, ma adesso da sindaco voglio rifare Terni Io cinguina A Natale mi mancava proprio un numero Quasi quasi A proposito di Natale, visto che è finito da poco, che regalo farebbe all'altro? Io sono un poverello Ma un cannolo per bandecchi me lo posso ancora permettere Io se vuoi ti do subito 100.000 euro per lo sponsor sulla maglietta Non li voglio I tuoi soldi non li voglio I tuoi 100.000 euro Non li vuoi I 100.000 Dai, dai Che così altro che cinguina Hai fatto tombola Salutatevi Ciao Dai, balleri Ballerino Ballerino Non ballerino Vergogna Vergogna per la tua presa in giro Vergogna 100.000 euro però sono Sono veri 100.000 euro Vergogna